Ragazzi miei, fratelli e sorelle, oggi voglio raccontarvi qualcosa che è alla base di tutto ciò che viviamo, ossia il significato del grande disegno. Quel disegno verso cui ognuno di noi è chiamato ad adempiere e a riconoscere. Ho scelto di farlo mostrandovi la bellezza del creato, di cui ognuno è figlio ed espressione. Quello che vi racconterò per molti di voi è già assodato dentro e fuori, ma repetita iuvant, come diceva mio padre. Ripeterlo aiuta. La vostra anima vi conduce sempre dove esattamente dovete essere. Vi conduce in luoghi, circostanze e situazioni in cui vi esorta a cogliere messaggi specifici, funzionali al vostro pieno sviluppo e al riconoscimento del vostro valore, dal cogliere un messaggio piuttosto che un altro, dal sentire un interattivo piuttosto che un altro. E dico sentire, che è ben diverso da ascoltare. Il sentire è profondo e viaggia sulla frequenza del vostro cuore, ossia viaggia sulla frequenza della verità di tutto. Ascoltare invece viaggia ad un'ottava diversa, quella del mentale. Possiamo dunque ascoltare un discorso e non sentire niente. Possiamo invece sentire qualcosa, anche se non viene detto niente. Quindi il sentire ha a che fare con quella vibrazione che avvertite dentro voi stessi, che è al di là delle parole. Ed è proprio quella vibrazione, quella del cuore che sa e che vi aiuta a riconoscere la verità oltre l'illusione di 1000 parole o della realtà 3D. Focalizzarsi sul sentire, quella cosa che vi dà i brividi, ecco, per intenderci, è un passo fondamentale per capire dove state veramente, dove state andando, e quindi è la sola cosa a cui affidarsi per riscrivere la vostra nuova ed edificante realtà. Il sentire è la bussola che vi detta le parole del nuovo copione che state scrivendo nella vostra vita. Il cuore sa, la mente mente. Siamo in un momento epocale di grande trasformazione, in cui stiamo gettando le basi dell'uomo della nuova età dell'oro. Quella generazione di esseri umani che creerà la propria realtà consapevolmente, senza più subire la propria creazione. Perché l'essere umano è un creatore. Egli crea costantemente, attrae a sé tutto ciò che crede, consciamente o inconsciamente. Fino ad oggi, egli non sapeva come funzionassero le cose, essendo stato tenuto all'oscuro delle grandi leggi che regolano l'intero universo. Ma oggi, che conosce la verità delle cose, può iniziare consapevolmente a creare la sua realtà, andando incontro ai propri sogni e ai veri obiettivi dell'anima. Ecco, quest'uomo nuovo conosce le grandi leggi che regolano l'intero universo e utilizza la legge di attrazione per il suo massimo bene e il massimo bene di tutti. Quest'uomo mette al servizio della grande causa i suoi talenti e i suoi doni naturali e si impegna affinché possa portare il suo massimo contributo all'evoluzione del pianeta Terra. L'uomo nuovo è sempre presente e vigile nella realtà 3D e conoscendo le vicissitudini umane, dell'illusione, dell'inganno della mente, egli la addestra, focalizzandosi su pensieri edificanti per se stesso e per gli altri. L'uomo nuovo conosce le regole del bilanciamento karmico e vive allineandosi ad esse, traendo il massimo insegnamento dai residui del suo vecchio copione e riscrivendo il nuovo sulla base del riconoscimento del suo valore e potere. Ma cosa voglio dirvi con questo, oltre a quello che vi ho appena espresso? Voglio dirvi che questo è un canale al servizio della luce e della consapevolezza, al servizio della vera conoscenza di sé, improntato al riconoscimento dei potenziali interiori di ognuno di voi. Le mie letture
hanno un'impronta evolutiva, come il mio stesso approccio alla vita, d'altronde. La mia frequenza, come quindi anche quella delle mie letture, è plasmata sulla base del servizio alla grande causa evolutiva del genere umano. Attraverso me, come attraverso tutti voi, Dio agisce manifestando la sua opera attraverso le capacità che ci ha donato. Chiunque scelga di seguire questo canale è chiamato a seguire una regola imprescindibile, ossia è chiamato a seguire la sua grandezza, la sua divinità interiore, fonte di inesauribile bellezza. La bellezza salverà il mondo, diceva Dostoevskij. È l'armonia che determina la bellezza, l'armonia di se stessi, di tutti i vostri aspetti che risuonano all'unisono creando una melodia unica e irripetibile. Ognuno di voi è un essere unico e irripetibile. Siamo venuti sulla terra con lo scopo di accordare i nostri strumenti e suonare la nostra melodia unica e irripetibile. La frequenza di tutto ciò che è armonico è pura bellezza. L'armonia di una sinfonia, l'armonia di un campo di fiori, di un'edera che si arrampica su di una porta creando un portale incantato, l'armonia della natura selvaggia, degli animali selvaggi, l'armonia della natura. Quanto benessere provate vedendo queste immagini o udendo l'armonia di strumenti musicali che suonano all'unisono. Ecco, la bellezza cura. Coloro dunque che scelgono di seguire questo canale sono chiamati a seguire la loro profonda intuizione, ossia la voce dell'anima che attraverso segni e sincronicità lo portano a scrivere il grande capolavoro di vita che è venuto a manifestare. Vi ho raccontato nel mio post come agisce la legge di attrazione e qual è la chiave di volta per agire in funzione dei veri desideri del cuore. La fede nella propria maestria, la fede nel divino che vi incarna, la fede nel fatto che se qualcosa la desiderate, significa che è già disponibile per voi, altrimenti non l'avreste potuta desiderare. Questo forse non ve l'avevo ancora detto, perché sapete, dovrei fare ogni volta dei post chilometrici che YouTube stesso non mi permette, oppure video di 6 ore, ma lo farò. A poco. Farò quello che la mia anima vuole per servire la grande causa. Vi accenno dunque che sì, è proprio così. Tutto ciò che desiderate, ossia che nella vostra mente arriva come desiderio, è possibile, altrimenti non vi potrebbe arrivare. Tutto ciò che desiderate è alla vostra portata, altrimenti non lo potreste desiderare. L'anima evolve attraverso l'atto di desiderare. E sapete perché? Perché nell'atto di inseguire un certo desiderio, l'anima sviluppa quei talenti che ha in potenza e si evolve. Se il vostro obiettivo, ad esempio, è rendere il mondo un posto migliore per tutti, allora svilupperete quello che meglio sapete fare per portare il massimo contributo al mondo. E anche se la terra non si trasformerà subito nel giardino dell'Eden, il vostro desiderio vi avrà condotto a manifestare tutti i vostri talenti, adempiendo lo scopo dell'anima, facendo evolvere la vostra anima. E con il vostro esempio, l'anima di tutti coloro che vi sono intorno evolverà. State servendo la grande causa. Quindi l'obiettivo dell'anima non è tanto il raggiungimento del desiderio in sé, bensì la persona che diventate nel perseguirlo. Ci hanno insegnato per secoli a vivere nella mediocrità di noi stessi, occultandoci il nostro vero potere, perché il sistema non può tenere sotto controllo coloro che hanno una propria individualità e coscienza. Così ci hanno indottrinato a pensare la mediocrità di cui abbiamo fatto le spese fino ad oggi. Da Giordano Bruno a tutti i grandi che conoscevano le grandi leggi e verità, sono stati banditi e messi a rogo in virtù del pensiero unico. Oggi tutto questo è finito. Le grandi verità sono uscite allo scoperto
E il nostro lavoro sta nel fatto che dobbiamo riprogrammare la nostra mente sulla verità del cuore. Noi siamo i creatori, noi abbiamo il potere, noi siamo bellezza e abbiamo il dovere di manifestarci. Lo dobbiamo alla vita, lo dobbiamo a noi stessi, lo dobbiamo a Dio. Per i nuovi fratelli iscritti, questo è un canale evolutivo di luce e riprogrammazione dell'inconscio al servizio della divinità che siete venuti a manifestare. Siamo mandatari divini e dobbiamo manifestarlo creando la nuova realtà coscientemente. L'uomo nuovo crea la propria realtà coscientemente. Non subisce più la sua stessa creazione. Le mie letture hanno uno scopo evolutivo specifico. Leggono il potenziale che c'è in ognuno di voi al di là dell'illusione della realtà 3D. I tarocchi, come gli oracoli, mi raccontano delle sfide che la vostra anima si è posta da superare, così come il potere che avete nel farlo. Per superare una sfida occorre essere coscienti del proprio valore e il mio compito è quello di ricordarvelo. A nessuno capita ciò che non è alla sua portata. Come diceva mia nonna, Dio non dà una croce più grande delle sue spalle. Ci arriva sempre tutto quello che già possiamo supportare e superare. Quella croce, che altro non è che il residuo del debito karmico, del vecchio copione, che sta giungendo al termine. Quando vi vengono i brividi per qualcosa che ascoltate, ecco, proprio lì state sentendo la verità, il vostro potenziale pronto per essere manifestato. Quando sentite risuonare in voi delle parole, ecco, significa che dentro di voi è già presente il potenziale di quelle parole pronto a disposizione per voi. Sta a voi la scelta di coglierlo oppure no, scegliendo dunque di persistere in quella risonanza oppure di non coglierla e ripetere ancora una volta il vecchio copione. La realtà è la somma dei pensieri ripetuti che creano le vostre credenze e quelle credenze manifestano la realtà che proiettate. E voi in cosa scegliete di credere? Siete gli artefici del vostro capolavoro. Io faccio da canale a quello che è a disposizione per voi. Sta a voi la scelta di persistere nel sedimentare il nuovo credo oppure riprovarci al prossimo giro di incarnazione. Rigore e disciplina sono i cardini dell'addestramento. L'uomo nuovo è un guerriero, colui che persevera e tenace, niente lo può scalfire, niente tange la sua fede. Io sono al servizio della fratellanza bianca e il mio lavoro è al servizio della grande causa che la fratellanza porta avanti. La fratellanza bianca sono maestri giunti sul nostro pianeta circa 18 milioni di anni fa, con lo scopo di addestrare attraverso la disciplina dell'apparato psicofisico i primi esseri umani per farne degli iniziati al servizio del piano della fratellanza. La fratellanza bianca, anche conosciuta come gerarchia dei maestri o di Shambhala, ha in programma di tornare a vivere fra gli uomini dopo essersi ritirata ai tempi di Atlantide. E questo avverrà in corrispondenza del ritorno dell'energia cristica, la quale questa volta si manifesterà non per mezzo di un solo uomo, come fu Gesù Cristo, ma per mezzo di un gran numero di iniziati in giro per il pianeta. Lavorare per la fratellanza significa dunque mettersi al servizio del piano evolutivo previsto per l'umanità. Evolvere nel servizio è la via evolutiva utilizzata da coloro che un giorno faranno parte della fratellanza di Shambhala. Consiste nel mettere in secondo piano i problemi personali, utilizzare i problemi personali per sviluppare i propri potenziali, per dedicarsi all'evoluzione dell'umanità in base alle proprie caratteristiche personali. Il lavoro su di sé serve proprio a riconnettersi alla propria maestria e a servire lo scopo. Il bisogno e appagamento più grande dell'uomo nuovo è quello di servire al massimo la grande causa. Egli lo fa sviluppando pienamente i talenti che Dio gli ha donato
Da qui ne derivano le più grandi forme di gioia e illuminazione. Il mio obiettivo è dunque quello di servire la grande causa, condurre l'altro a riconoscere il suo potere e a riconnettersi alla propria grande maestria. Detto questo, fratelli miei, vi auguro veramente che possiate sentire chi siete dentro e cosa potete fare.